mica tutti vanno al Redentore sabato 19 luglio. Cose da fare e vedere ce ne sono tante anche in terraferma. Qualche esempio: Salva l'Arte, il cartellone promosso da Legambiente, nel quale sono riuniti più eventi spalmati dal pomeriggio alla sera in quel di San Bruson, frazione di Dolo. Si comincia alle 16 visitando la chiesa arcipretale, la canonica e l'antiquarium, il piccolo museo archeologico che raccoglie reperti trovati da queste parti. A far da cicerone sarà lo storico Gianni De Pieri. La visita guidata continuerà poi nella splendida Cazzane Martin, dove recenti restauri hanno portato alla luce affreschi tardo cinquecenteschi. La villa farà da palcoscenico a uno spettacolo che celebra l'incontro delle arti. I versi di Francesco Danieletto e Annalisa Fracasso si propagheranno come cerchi su uno specchio di musica e danza, amore e nostalgia. Diciamo che ho cercato, con l'ausilio appunto della danza e della musica, di dare un ulteriore modo di comprendere la poesia. Lo spettacolo si svolge con un interscambio di poesie, sono sei mie e sei del collega Danieletto. All'inizio però c'è una sorta di prologo. L'anno scorso era andata a scomodare la mitologia greca, avevamo fatto leggere alla nostra lettrice il mito di Amore e Follia, che è stato molto apprezzato. E quest'anno non c'era un mito che riproponesse il titolo di questo spettacolo, perché quest'anno parliamo di amore e nostalgia. Beh, il messaggio che vogliamo lanciare è un messaggio abbastanza ampio, perché siamo convinti, io e la mia collega scrittrice Annalisa, che ci sia molta molta scarsità di cultura in giro in questo periodo. A una cultura mirata come c'era negli anni passati è succeduto il vuoto praticamente, non c'è più niente che possa interessare le persone da un punto di vista culturale, sotto qualsiasi forma di arte, di pittura, di scrittura, di poesia, tutte quelle cose lì, insomma, ecco. E in occasione di Salva l'Arte, che ricordiamo è ad ingresso libero, Villa Cazzane Martin ospita anche una mostra di pittura, con un titolo più evocativo che mai, Finestre e Nostalgia.